Io ho un amico che gli capitò una cosa, dice come? Stai un po' a sentire. Prego Andrea. Due o tre strofette vi voglio cantare. E dimmi matrimonio vi voglio dire. Era di maggio quella mattina che la incontrai a Casellina. Io la guardai, la presi per mano e la portai verso Soffiano. Un giorno la sposai e in casa mia s'eramo tutti pazzi d'allegria. Appena finito di bere e mangiare io pensavo a che fare. Poi verso sera con molto affetto le dissi mia cara andiamo a letto. Appena siamo giunti in cameretta volevo cominciare dalla gavetta. Gli dissi mia cara fa presto a spogliarti perché ho voglia di grattarti. Lei la rispose un c'è bisogno, spengi la luce e mi vergogno. Io per accontentarla e feci buio. Ma quando la riaccesi, oh che porcaio, la sera levata in pochi istanti, petto, busto ed anche fianchi, e riccioli biondi molto birbone la gli appoggiava sul cassettone. Deluso persi i sentimenti quando la vedi levarsi i denti. Gli dissi oh come tu sei brutta perché tu ti smonti tutta. La fumi toscano, la trinchi chianti, la ci avvelena tutti quanti. E se gli fai un'osservazione, lei la diventa un leone. E or che l'ho sposata, la tengo buona. E la presento per Rificolona. Bene, questo è un vecchio stornello fiorentino di tanti anni fa.